Ok. Ragazzi, tutto è possibile per chi crede, amen. A volte le chiese stanno lì a pensare, oh, non abbiamo i musicisti, non abbiamo il gruppo di lode. Oggi avete fatto una lode bellissima, veramente bella. Loro tre lì con le basi, con lui che fa il DJ, né? C'è un po' di... Perché quando vuoi, quando vuoi le cose possono succedere, né? A volte noi ci sediamo aspettando che le cose vengano fatte da Dio per noi. Invece Dio è lì che dice, ma io ti ho dato ogni cosa finché tu potessi farlo, né? E davvero tanta gente vuole avere per dare, mentre io vedo gente che comincia a dare quando non ha niente. E a queste persone Dio affiderà tante cose. Quindi sono fiero di voi che avete fatto la lode. E io ho un gruppo enorme a Milano e voglio profetizzare che anche voi lo avete. Ma anche se così non fosse, voi state già facendo un ottimo lavoro con quello che avete. Questo già vi mette in una posizione bella tosta. Amen. Allora, Chiesa, il mio compito è allineare la Chiesa, perché essendo supervisore non solo di questa, ma di tante altre chiese, il mio compito è sempre cercare, secondo il cuore di Dio, di mettere la casa in ordine, di insegnare. Io viaggio tantissimo, conosco tantissime realtà, conosco tutta l'Italia. Io sono un italiano veneto di Dollo, pensate, sono di Dollo, però il mio nonno è scappato in Brasile durante la seconda guerra mondiale, era una famiglia ebraica, sono scappati in Brasile, io sono nato là e ho scoperto questa storia poco tempo fa, perché il mio cugino stava prendendo la cittadinanza, ho detto tu sei matto, così non potrai entrare in tutti i posti dove entravi prima, quindi io rimango qua tranquillo. Ma Dio mi ha chiamato all'Italia perché è qua che Dio mi ha salvato e io conosco l'Italia davvero bene e tante chiese anche diverse e voglio parlare un po' con voi oggi della Chiesa, ok? Perché c'è una grandissima a volte confusione riguardo a questo argomento e voglio un attimino spiegarvi come stanno le cose, perché io noto che a volte molte persone si deludono non so, o hanno dei problemi relazionali o tante cose che succedono proprio all'interno della Chiesa perché hanno un'aspettativa sbagliata. Quindi voglio spiegarvi cos'è la Chiesa, perché la mia vita è stata sempre costruire chiese, aiutare chiese a nascere, crescere. Io ho aiutato la Chiesa di Milano a nascere e quindi io so come funziona, né? Ehm, una cosa che dobbiamo comprendere, che è una cosa che a volte molte persone si dimenticano, è che la Chiesa è il corpo di Cristo. Amen? Lo sapete di questo? Ehm, quando si parla di noi nella Bibbia, la Bibbia ci divide in anima, corpo e spirito, ok? Cos'è l'anima? L'anima è quella parte nostra che comprende le cose, ok? Quindi io ti parlo di intelligenza, di tutte queste cose qua che sono molto belle, molto utili, e questa è la nostra anima che lo percepisce, ma l'anima va sempre in conflitto con lo spirito. Ti faccio un esempio, finché io ti dico, pensa a 500 anni fa, non ti vengono in mente quelle immagini tipo dei castelli, medioevo, né? Se ti dico pensa a 5000 anni fa, ti vengono in mente gli egizi, le piramidi, quelle cose là. Se ti dico pensa a migliaia, milioni di anni fa, ti vengono in testa i dinosauri, né? Quelle cose lì, né? Ma se io ti dico che Dio non è mai nato, è sempre stato, la testa fa... Perché? Perché non trovi chi è nato prima, la gallina o l'uovo, no, tu dici: "Aspetta, è un ragionamento strano, perché la tua anima non ci arriva". Infatti la Bibbia dice che noi abbiamo in noi uno spirito che attesta Abba Padre, perché è nello spirito che noi conosciamo Dio. Amen? Quindi l'anima spiega quello che vedo e lo spirito sente quello che noi non vediamo e questo è molto bello. Ma c'è il corpo. E quindi a volte le persone pensano che il corpo è una parte meno importante, ma non può essere così. Chi è sposato qua come me, né?
Io cerco di immaginare magari una coppia dove il marito va dalla moglie e fa: "Amore mio, tu sei bellissima, io amo coccolarti, amo baciarti, amo stare con te, ma ti prego non parlare perché sei troppo scema". Tu stai con un animale del genere? No, tu prendi una sedia, io ti aiuto e le diamo in testa a questo personaggio, no, però dall'altro lato tu immagini una donna che va dal marito e dica: "Amore, amo parlare con te, che cuore che hai, che meraviglia di uomo, come sei gentile, come sei meraviglioso, come sei intelligente, ma non toccarmi che sei brutto come la morte". La stessa cosa, perché o ami una persona completamente o tu non la ami affatto. Io non posso amare solo la mente di una persona, l'anima di una persona e non amare anche il suo corpo, né? E quindi la Chiesa, che è il corpo di Cristo, è una parte di Cristo che va amata così come vanno amati anche tutte le altre cose. Noi quando parliamo di anima di Cristo, noi vediamo Gesù quando insegnava, quando parlava, cioè era affascinante, anche il suo modo birichino di gestire i conflitti, né? Quelli arrivano e dicono: "Con quale autorità perdoni i peccati?" Gesù: "Ah sì? Ditemi voi allora, con quale autorità Giovanni battezzava? Quella degli uomini o quella da Dio?" E loro rimangono: "Aspetta, se noi diciamo che è degli uomini, il popolo si gira contro di noi, perché Giovanni è amato da loro. Se invece diciamo che è da Dio, noi stiamo ammettendo e quindi va contro di noi uguale. Non lo sappiamo". Ragazzi, allora neanch'io te lo dico. Facciamo il giochino insieme. Gesù era birichino. Quando leggo 'ste cose dico: "Che carattere aveva Gesù", no, come lui li faceva fuori così con una classe meravigliosa, né. Poi c'è Gesù cuore, sai, Gesù che ama, lo Spirito di Dio, Gesù che guarisce, che fa miracoli, Gesù sovrannaturale, tutto questo è molto bello, ma Gesù lascia sulla terra che cosa? Il corpo, il corpo. C'è un passaggio della Bibbia molto bello che mi piace, la parabola del samaritano, del buon samaritano, la conoscete? Pensa a questo, la Bibbia dice che un sacerdote scendeva da Gerusalemme verso Gerico, okay? Allora, Gerusalemme era la città di Dio e Gerico era una città maledetta. Quindi quel sacerdote era un uomo che stava scendendo da una posizione di benedizione verso una posizione di maledizione. Quel sacerdote lì rappresenta la generazione di Abramo, ok? E quindi lui scendendo, cioè lui, il tipo di rapporto che quel sacerdote aveva con Dio non era abbastanza, perché quando lui arrivava e trova il samaritano, l'uomo, scusa, l'uomo per terra, semi morto, infatti è l'unica volta che la Bibbia dice che uno è mezzo morto. I briganti l'hanno picchiato, ma e lui è lasciato lì mezzo morto. Cioè, tu non sei mezzo vivo, sei morto, non c'è mezzo morto. Quindi parla di una situazione, di uno che non è in grado di alzarsi in piedi da solo, e quello rappresenta l'umanità. Questo sacerdote guarda e passa oltre, perché io non posso aiutarti. Poi la Bibbia dice che un levita scendeva anche lui da Gerusalemme verso Gerico. Il levita rappresenta la generazione di Mosè, e anche lui scendendo trova quell'uomo mezzo morto e non potendo fare niente va oltre. Poi la Bibbia dice che un samaritano saliva da Gerico verso Gerusalemme, quindi era la strada contraria. Lui andava dalla maledizione verso la benedizione, e quella figura del samaritano era proprio Gesù Cristo, perché lui è colui che ha unito un popolo di Dio, che erano gli ebrei, e i gentili. Quindi il samaritano rappresenta questo mischio tra le due culture. Infatti i samaritani avevano dei problemi perché loro sono stati in esilio per più tempo degli altri e loro hanno assorbito delle culture non ebraiche. Quindi per quello che avevano dei problemi, e quindi quando questo samaritano passa, cioè la figura di Cristo, lui prende questo uomo mezzo morto e lo porta con sé dove? In una locanda. La locanda è la Chiesa. Lui prende l'umanità e dice: "Guarda, mi prenderò cura di te". Porta questa umanità mezzo morta e la consegna alla locanda, che è gestita da chi? Dal locandiere. Chi è questo? È lo Spirito Santo. E li lascia lì e dice: "Prenditi cura di loro, io ti lascio 2 monete per 2 giorni, se ci metterò di più a tornare a prenderlo,
ti pago al mio ritorno. Lui sta dicendo, io prendo l'umanità che stava morendo, mezzo morta, ma io posso far rivivere queste persone, li consegno a chi? Alla locanda, li consegno alla mia chiesa affinché tu te ne prenda cura di loro finché non torno a prenderli quando saranno guariti e staranno bene. È meraviglioso questo o no? Capisci? La chiesa ha questa funzione, ma la chiesa non ha solo la funzione di salvare, di portare la parola che salva, né? Di presentare Gesù alle persone. La chiesa ha anche tantissime altre funzioni. Il problema succede a volte con la Chiesa che le persone confondono una Chiesa con un club dell'amore e non lo è. La Chiesa non è un club dell'amore. E la gente, perché Dio è buono. C'è gente che quando parli di benedizione sono sempre lì, ma quando parli di essere confrontato o di essere corretto o di essere magari di servire, di fare delle cose pratiche, spariscono tutti. Né? Mia nonna mi ha insegnato una cosa molto importante. Lei diceva così, Giulia, impara una cosa. I tuoi veri amici non sono quelli che vengono a casa tua a mangiare la grigliata. Sono quell'uno, due, massimo, quando capita, che rimangono con te quando finisce la carne e vanno tutti via a pulire la griglia. Perché le donne sanno, quando fai una cena, una cosa, finito il cibo, tutti a casa. Chi rimane in cucina a pulire? La moglie. Mia moglie non lo fa, perché? Perché lei mi guarda e fa, andiamo? Ho detto, certo amore, andiamo, io e te, che bello, puliamo sempre la cucina insieme. Perché? Perché io voglio dormire tranquillo. Io non sono scemo, io so che moglie felice, marito in pace, alleluia. Quindi mia moglie solo mi guarda, andiamo? Certo, amore, certo che andiamo, né? Perché a volte noi dobbiamo capire che quando noi ci prendiamo cura della Chiesa, perché la Chiesa si è presa cura di noi e noi ci prendiamo cura della Chiesa. E questo è molto bello, perché Dio ha lasciato questa meraviglia che si chiama Chiesa sulla terra affinché noi possiamo crescere. E io voglio fare una chiacchierata con voi in generale proprio su questa funzione della Chiesa. Che cos'è la Chiesa? Abbiamo detto la Chiesa non è un club dell'amore. Il Dio che è amore ci abita. In vari modi. La Bibbia dice che Dio dimora in mezzo alla lode del suo popolo. Vuol dire che mentre noi eravamo qua a cantare stasera, Dio tu eri, lui dimorava, lui è qua in mezzo a noi. Gesù ha detto, ovunque due o più saranno riuniti lì nel mio nome, io sarò in mezzo a loro. E Gesù non è venuto ad abolire le cose, lui è venuto a costituire le cose e a creare la sua Chiesa, ok? Quando la Bibbia parla di vite e tralci, né, è molto interessante questo, perché quando Gesù si riferisce alla Chiesa, lui dice, io sono la vite, voi siete i tralci, ok? Perché Gesù usa l'uva per questo esempio qua? Molta gente dice, no, ma non c'è bisogno della Chiesa, oggi nel mondo c'è questa mania che non ha mai funzionato, ma continuano a proporla, non c'è bisogno di Chiesa, non c'è bisogno. Tutte le volte che ho sentito discorsi dove non c'è bisogno di Chiesa, erano discorsi fatti da gente ribelle, da gente che non puoi confrontare, né? È tremendo, è pieno di gente così, che preferisce che io ti menta perché tu stia bene, piuttosto che dire, guarda, devi cambiare questa cosa qua, è sbagliato quello che fai. Me ne vado, vai, vai. Gesù ha avuto questo problema, non solo noi, né? E quindi quando la Chiesa si presenta per consolare, per portare salvezza, ma anche per portarti a un confronto, perché la parola ci confronta. La parola di Dio ci confronta sempre, né? E quindi il Dio che è amore ci abita dentro la Chiesa, ma il Dio che è amore fa tante altre cose anche e ha messo dentro la Chiesa delle persone che ci guidano, ok? Per esempio, una volta c'era una ragazza che io cercavo di consigliarla e dicevo, guarda, se tu continui ad agire così, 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 succederà questo, questo e questo. Non perché lo desidero io, ma perché c'è scritto nella Bibbia. Ogni azione ha una reazione, succederà qualcosa. Tu stai facendo cose veramente sbagliate e prima o poi capiterà nella tua vita qualcosa che non è bello. Sai cosa mi ha risposto? Legato nel nome di Gesù. Ma io non ti sto maledicendo, ti sto aprendo gli occhi.
E ho imparato questo, sai da chi? Da mia sorella. Mia sorella è un chirurgo neonatale, quindi lavora con bambini grossi così. E in Brasile l'elettricità è 110, non è come qua che è 220, no? E avevo la mia nipotina piccolina che aveva queste ditine sottili, sottili, e lei andava verso la presa elettrica e faceva, eh? E mia sorella, non farlo, ti farà un male. E lei, non farlo. Guarda, è tutta la settimana che ti dico, se tu butti il ditino lì ti farai molto male. E lei, mia sorella mi guarda e fa, tranquillo, io in ospedale uso fino a 330 per rianimare i bambini. Vai pure. No, tu devi imparare che quando la mamma ti dice di non fare una cosa, non è perché ce l'ho con te, è perché fa veramente male. Adesso l'ha imparato. Oh, la mia nipote, la presa elettrica era qua, da allora lei passa così. Oh. Ha imparato nel modo più difficile, più brutto, né? E la Bibbia ha questa funzione di dire, se tu fai così, succederà questo, né? Infatti la Bibbia dice, di questa parola tu avrai o la benedizione o la maledizione, scegli tu. Per esempio, Malachia dice, maledetto l'uomo che ha nel suo gregge un animale sano, ma offre al Signore una bestia difettosa. E quindi lui ti sta chiamando di maledetto, no? Sta dicendo non fare così, perché se no ti metterai in quella condizione lì. Quando dai qualcosa a Dio, dai il meglio a Dio, non dai l'avanzo di quello che non ti serve più. Né? Una volta un signore a Milano mi chiama, infatti io non ci casco mai più in questo tipo di cose, mi ha chiamato un signore e fa, io ho un piano che volevo regalare alla chiesa, un bel piano. Ho detto che bello, da un piano, potrei usarlo in studio, no? E questo mi arriva, ma con una faccia tosta, arriva con un furgone e scarica in chiesa questi piani da parete, che sono molto belli, io avrei messo in studio, così per le prove, le cose varie, completamente scassato, completamente distrutto. Ho detto, pensate, ho detto, ma scusa, perché mi porti una cosa tutta rotta? Io adesso non posso più riportarla indietro, guarda, vedete voi, ed è andato via. Quindi io sono rimasto con il lavoro di prendere quel piano e portarlo in discarica, capisci? E portarlo in discarica. Però ho detto, ma sai perché io faccio questo? Perché a casa mia io ho il meglio, io vivo in una casa bellissima a Lodi, e io ho il meglio e non ammetto che la casa di Dio sia messa peggio della mia casa. E conosco la vita di quell'uomo, è bella incasinata, veramente incasinata. Perché? Perché tu tratti Dio in questo modo, non è Dio che ti punisce, è proprio la vita, capisci? Per esempio, quando mia nipote ha infilato il dito nella presa elettrica, non è che l'elettricità la odiava, è perché esiste. Se tu infili il ditino qua, ti farà la scossa, ma perché la vita va così, vuol dire non fare certe cose, né? E quindi quando la Bibbia ci presenta un passaggio come questo di Malachia, maledetto l'uomo, a volte ci sembra brutto leggere, ma una persona che ha un cuore giusto per Dio pensa, io non darò mai al Signore una bestia difettosa. Vuol dire anche nelle piccole cose, per esempio, eh, posso raccontarvi una storia schifosa, mi permettete? Perché è molto bella, ma è schifosa. Io sono stato il genio che ha disegnato il progetto del palco della chiesa di Milano, che è bello grosso, né? E non ci ho pensato a mettere là dietro un bagno. Ed è enorme, quindi quando uno deve andare in bagno deve attraversare tutta la chiesa. E c'è stata una volta che ho detto, ragazzi, ero lì, mancavano 8 minuti all'inizio del gospel, e io ero sul palco, mi scappava la pipì in un modo che dicevo no, me la faccio addosso, non posso, non ce la faccio più, devo andare, 8 minuti ce la faccio, non saluto nessuno, vado dritto in chiesa e entro in bagno, quindi vai a destra, c'è questa porta con 4 bagni, no? Ed erano tutte chiuse, io corro, quando arrivo penso, il nostro eroe in quale porta andrà? Porta numero 1, porta numero 2, porta numero 3, porta numero 3. Apro la porta numero 3, potete capire. Non potete capire, ragazzi. Ho avuto l'esperienza più brutta della mia vita, perché io voglio credere che è stato un bambino, perché mi fa meno male se penso è stato un bambino che non ci arrivava, però qualcuno con una diarrea tremenda.
cercava con il sedere il water ma non lo trovava. Ma veramente, scusate se vi racconto, ma vi farà bene questa storia. E quella roba scorreva intorno al water e cadeva. La puzza che c'era in quel bagno era indescrivibile. E quindi tu che fai? Chiudi la porta. È quello che ho fatto io, però appena ho chiuso la porta ho sentito nel mio cuore una voce che mi fa: se tu l'hai visto e te ne vai, sei complice. E io ho pensato, sai che noi poi cerchiamo di essere spirituali più di Dio, né? Ma Signore, fra 6 minuti io devo fare le lodi all'Eterno. Risposta di Dio, allora sbrigati. Ok. E adesso si diverte. Oh. Comunque, non hai sentito tu quello che ho sentito io di puzza. E quindi nel bagno ci sono questi rotoloni, sai, quelli grossi di carta igienica, e ho iniziato a farmi un mega guanto, così che c'è un guanto di carta, mi sono tirato sulle maniche, ho fatto quel guanto, passato di lato, tirato, un altro, pulito, pulito. Ci ho messo tipo 3 minuti a pulire quella roba lì, eccetera, eccetera. Ah? No, no, ma chi si ricordava? Figurati. No, allora pulivo quella roba là e d'un tratto ce l'ho fatto, ho pulito tutto, eccetera, anche per terra, ho sistemato tutto e ho detto, ma nel frattempo tu immagini che per abbassarmi io dovevo arrivare vicino, quindi l'odore mi entrava proprio nel cervello, no? Finito quello, sembrava impeccabile perché sono riuscito veramente a pulire, poi tiro lo scarico, tutto sistemato, esco dal bagno e trovo il tipo di holy cleaning. Allora in quel momento sembrava, sai, quelle cose della Bibbia, Dio che parlava a Mosè, tipo, tu entrerai in quel bagno, tu penserai che è pulito, è una bugia di Satana. Tu prenderai dell'alcol, spargerai intorno al water, sai come sai il tabernacolo di Mosè, tu spargerai l'alcol intorno all'altare e pulirai e sarà considerato santissimo il Signore. Non ti ingannare, devi andare lì e pulire quel bagno, ma non c'è niente, credimi, c'è, puliscilo e lo è andato, non va bene. E torno sul palco di qua, infatti non ho fatto la pipì, ma non avevo neanche più voglia. Vado sul palco, prendo la mia chitarra, dovevo guidare la lode io. A quel punto, dentro di me dicevo, io non riesco a pensare a cantare in questo momento. C'ho lo schifometro che picchiava il massimo lì, dicevo, Dio, che roba orrenda. E cioè, non riesco a concentrarmi, non so cosa devo fare. A un certo punto inizio a fare un sol maggiore con la mia chitarra. Dico, devo respirare perché ho ancora tutta quell'immagine in testa, né? Però mentre io pensavo quello, suonavo quel sol maggiore, i musicisti hanno iniziato insieme a me a suonare, dalla chiesa parte un vocio di preghiera e si comincia e quella cosa comincia a crescere e comincia a crescere, comincia a crescere, esplode un'adorazione in chiesa come noi non avevamo visto da mo', ma un macello, la gente che grida, alleluia, ma una preghiera tremenda, una presenza di Dio. Dio era seduto lì in mezzo alla chiesa, era meraviglioso, lo è sempre, ma ci sono dei giorni che tu dici, lo vedo pure, no? Se stendo la mano lo tocco, no? Il pastore Rosner mi guarda e fa, io vado via l'unzione oggi è sul pastore Giulio, io me ne vado, ed è andata via. E noi abbiamo adorato, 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 a un certo punto ho iniziato a profetizzare come se parlasse a una persona, ho iniziato a profetizzare, e va bene. Finisce quel gospel lì, eravamo tutti sudati, abbiamo adorato di brutto, e sotto il palco c'era una coppia, piangevano come matti, perché lui era alcolizzato, che picchiava la moglie, e loro si stavano per divorziare, però loro appartenevano a una chiesa, che era complicato, perché se tu raccontavi il tuo peccato ti distruggevano la vita. Quindi se voi qua in questa chiesa avete delle cose da raccontare, noi vi vogliamo aiutare, non giudicarvi. Noi detestiamo scopare la sporcizia sotto il tappeto, preferiamo toglierla bene fuori e buttarla là fuori dalla chiesa. La chiesa serve a dare un'opportunità al peccatore di cambiare e non giudicare, perché Dio odia il peccato, ma ama il peccatore. Però Dio ha detto a questo uomo, non raccontare qua il tuo problema, vai nella chiesa tale e cerca un pastore pelato che vedrai sul palco. E lui è venuto e piangeva. Alla fine, posso parlare con te? Sì, sì, scendo dal palco, era una coppia, un ragazzo brasiliano,
che piangeva con gli occhi rossi, tutto grassone così, eccetera. Parlavo con lui e lui fa: io sono entrato in chiesa e quando ho messo i piedi dentro questa chiesa tu hai iniziato a raccontare tutta la mia vita dal microfono. Lui ha perso la capacità di stare in piedi, si è caduto per terra in ginocchia e si è buttato davanti a Dio, ha iniziato a piangere e tutto quanto, e io l'ho preso e ho detto: noi ti aiuteremo a risollevarti, però tu dovrai fare la tua parte. Perché è una cosa che dobbiamo imparare nella Chiesa anche. Dio può fare ogni cosa, ma ci sono delle cose che tu devi fare e che Dio non lo farà per te. E quindi ho detto: tu farai la tua parte e io ti seguirò. Questi due sono Dosin e Giordana, che oggi sono la coppia di pastori che io ho unto pastori e li ho mandati ad aprire una chiesa a Villa Velha in Brasile. Stanno vedendo miracoli. L'altro giorno mi ha chiamato domenica, mi chiama Dosin e fa piangendo, poi Dosin dopo di questo è diventato un piagnucolone. Tu fai Gesù e lui piange. Così, né? Perché è grato, cioè io l'ho tolto veramente dal buco, cioè lui sa che Dio si è usato della Chiesa per aiutarlo, si è trasformato, ha fatto la sua parte di brutto, no? E quindi lui era lì, il gospel loro a Sabot Villa Velha iniziava alle 6, né? E d'un tratto, appena parte la lode, loro stanno suonando, c'è un blackout elettrico in tutta la città. Solo che nessuno si era accorto perché c'era un luogo con elettricità in tutta la città, la chiesa, mentre loro facevano la lode. Allora lui vedeva tutto buio fuori perché la chiesa di Villa Velha è tutta in vetro, le pareti, no? Lui guardava fuori, vedeva tutto buio, è nel secondo piano di un palazzo. E lui mette la faccia fuori e vede la città intera buia e la chiesa accesa. Va giù, controlla, il palazzo anche era spento, il suo, la luce del corridoio non andava, gli altri piani non avevano elettricità e lui dice: è un miracolo, solo noi abbiamo elettricità. Lui che fa? Prende una delle casse, siccome faceva caldo e il blackout ha spento tutte le aree condizionate, la gente è uscita fuori, sai che mettono i tavolini fuori, una marciapiede per stare un po' all'aperto, lui sì, prende la cassa, la appoggia sulla finestra della chiesa e rimane lì con la lode e tutti a guardare, ma cos'è sta roba? Tutti, come fanno ad avere... La gente si è accorta, la gente del mondo si è accorta che lì stava succedendo qualcosa di miracoloso e sono venuti. E la chiesa si è riempita di gente che era lì, avevano anche l'aria condizionata in chiesa. Una roba assurda, né? È nata da questo. Però, quando ci ho pensato a tutto questo, ho detto che strano, perché è come se tutto quel gospel Dio l'avesse creato per quella coppia affinché loro fossero salvati, perché Dio aveva un piano per la loro vita e oggi sono due pastori di fede che stanno facendo un bellissimo lavoro in Brasile. E dentro di me dicevo: come mai in quel giorno è successo tutto questo? E Dio mi ha fatto vedere l'immagine del water pieno di cacca. E Dio ha detto: tu ti sei preso cura della mia casa con onore perché quello era il mio bagno, quello era il bagno del mio tempio e tu l'hai trattato con onore e io ti ho dato questo come risposta. Capisci? Noi dobbiamo comprendere che Dio agisce molto in risposta a quello che noi diamo a Lui. Capisci? Perché c'è gente, sai, le famose sorelle dami della Bibbia, né? Perché c'è gente che già di su è così, che entra in una chiesa e fa: in che cosa posso servire? Né? E c'è gente che entra in chiesa e dice: cos'è che potete darmi? Capisci? E non è così, perché Dio, ragazzi, Isaia 35 dice così che i deserti e i luoghi aridi si rallegreranno abbondantemente, gli sarà data la gloria di Sion, del Carmelo e di Saron. Essi vedranno la gloria del Signore. Allora dite a coloro che sono deboli: rafforzate le vostre ginocchia, non temete, il vostro Dio verrà, Egli stesso verrà e vi salverà. Allora l'occhio del cieco si aprirà, la lingua del sordo si disimpedirà, l'orecchio del sordo si disimpedirà, la lingua del muto canterà di gioia, lo zoppo salterà come un cervo, ok? Lui sta dicendo: io manderò, quando si trattava di annunciare delle cose, Dio mandava degli angeli che andava da Maria, nascerà un bambino, l'altro angelo che andava da Eli, tu avrai un figlio, lo chiamerai Giovanni, lui sarà chiamato grande. Ma quando si tratta di prenderci, di salvarci, la Bibbia dice: egli stesso verrà e vi salverà.
Allora, quando Giovanni il Battista era in galera e Gesù predicava, i discepoli di Giovanni vanno da Gesù e dicono: sei tu colui che il maestro sta aspettando, cioè Giovanni, o deve aspettare ancora? Gesù come risponde? Dite a Giovanni, il cieco vede, il sordo ode, il muto canta, il regno dei cieli è venuto fino a voi. Vuol dire che Dio ti ha già dato Gesù, cioè ti ha dato Gesù e con lui salvezza e guarigione e tutte le cose. Quindi anche se io entrassi in una chiesa solo per venire in chiesa tutta la vita e andare in cielo, Dio non mi deve nient'altro, perché lui mi ha già dato Gesù Cristo. Ma nonostante questo, la gente pensa che con Gesù Dio ha iniziato. Adesso cos'altro mi hai da dare? Io quando guardo questo penso, dopo Gesù, io ti devo dare tutta la mia vita, capisci? Tutta la mia vita. Una volta mi è successa una cosa troppo buffa, che c'era un musicista, mio amico di vecchie date, che era in un problema psicologico all'epoca ed era entrato in una cosa che psichiatrici chiamano delirio religioso, né? Quindi lui sentiva voci, era una cosa tremenda, no? E lui aveva suonato in un mio disco che doveva uscire. E quindi ero lì, un giorno mi suona il telefono, era lui. Dio mi ha dato una parola per te. Ho detto, ah sì? Dimmi. Dio ha detto che questo disco tuo nessuno l'ascolterà perché non è benedetto. E perché? Perché nella notte prima del giorno del tuo matrimonio tu hai tradito tua moglie. Ho detto, ok, però c'è una cosa strana in questo, perché io ero a casa di Ornella Vanoni una sera prima del mio matrimonio, ho dormito là, e con me c'era mia moglie e il pastore Roslin. E noi abbiamo fatto una veglia di preghiera, ho passato la notte intera a pregare col mio pastore e con mia moglie. Quindi ho tradito mia moglie con chi? Con lei stessa o col mio pastore? O così, no? Però ho detto, poverino, lui non sta bene, dico, senti, fa una cosa, magari sai, c'erano poche tac, il segnale era un po' basso, torna da Dio, prega ancora un po', chiedi a lui di spiegarti questa cosa. Ah, questo lo posso fare, grazie. Passa un po', mi chiama, è il mio telefono, mi chiama e mi fa, ho pregato, Dio mi ha dato un'altra parola per te. Ho detto, dimmi, il Signore ti chiede scusa. Lì io poi mi è venuta una compassione per lui, ho detto, oh, amico, senti una cosa, dì al Signore da parte mia, che dopo che lui mi ha salvato la vita, che mi ha dato l'opportunità di cambiare il mio carattere schifoso, tutta la sporcizia che avevo addosso, dopo che ho la certezza che se morirò oggi, io andrò in cielo con lui in eterno, lui può fare di me quello che gli pare, non mi deve chiedere scusa di nulla, la mia vita appartiene a lui, può anche ammazzarmi se vuole. E lui, ah, va bene, lo dirò. Ho detto, ok. Noi dobbiamo comprendere che quando Dio ci ha dato Gesù, noi dobbiamo essere soddisfatti. E uno dice, ma allora Dio non ci fa altro? Sì, perché è infinitamente buono. Capito? E quindi quando tu entri in una chiesa con un pensiero del genere, tu sei già una persona abbastanza libera, perché vedrai la vita in un modo diverso. Però in chiesa a volte succedono delle cose che non sono belle. C'è gente che combina guai in chiesa, casini in chiesa, situazioni brutte in chiesa. Perché avete mai sentito una frase, manco nel mondo vedo una cosa così? Chi ha mai sentito una frase del genere? È vecchia, no? Ma deve essere così. Tu fai, come Pastore Gelini? Deve essere così. Ti spiego perché. Come il mondo risolve i suoi problemi? Immagina che io lavoro per Eda, Eda è la capo di una grossa azienda, io sono un suo impiegato, e vado, la rispondo male, la manco di rispetto e tutto quanto. Lei che fa? Mi licenzia, problema risolto. O se no, noi abbiamo un gruppo di amici dove c'è uno che parla male di tutti quanti, tradisce la fiducia di tutti quanti, tu rompi con quella persona, la tiri fuori dalla compagnia, facciamo il nostro gruppetto di amici qua senza di lui, problema risolto, perché il mondo risolve i suoi problemi buttando via la gente. Il problema nostro è che quel fratello meraviglioso, quella sorella che mette la pace di tutti quanti alla prova, purtroppo, ma non dico purtroppo che non lo è, ma Gesù la ama. Capisci? Gesù la ama. E quindi quando vedi certe persone in chiesa che fanno casino, tu dici,
Perché se il peccatore non può venire qui, dove andrà? Capisci? Se la persona difficile non può essere con noi, chi la curerà? Chi la insegnerà? Né? Metti l'insano, perché la Bibbia insegna una cosa molto importante. L'uomo sano camminava e la donna malata tocca l'uomo sano, ok? E lo contamina e lui inizia a sanguinare. È quello che c'è scritto. Se io prendo una persona con l'influenza, la metto qua in mezzo a noi oggi, durante questo Big Life, fra 3 giorni metà di voi non va a lavoro, perché prenderemo tutti l'influenza, né? Però nella Bibbia l'uomo sano, mentre camminava, la persona malata tocca l'uomo sano e non è lei che contamina lui con la sua malattia, ma è l'uomo sano che contamina il malato della sua sanità. Questa deve essere la Chiesa. Però questo succederà solo se il malato va a toccare il Signore, va a cercare la guarigione. Perché se no succede come... è come immaginare che una persona guarda un programma... Avete mai visto MasterChef, quei programmi lì? È come se tu ti sedessi davanti alla TV morendo di fame e guardassi quei programmi pensando che quello ti sazierà la tua fame. No! Tu che non vai a cucinare, a mangiare tu un vero piatto di cibo, rimarrai con fame. Guardare gli altri che mangiano non appaga la tua di fame. Vedere un altro che prendono... Io per esempio mi sono quasi rotto il dito ieri, il pastore Chiara mi ha comprato una tachipirina perché mi fa un male boia. E dico, ok, bevi per me la tachipirina così mi passa il dolore. No, devo berlo io. Oggi arrivo in albergo, mi prendo 2 belle tachipirine, mi bando giù, perché guarda che è tutto viola il mio, pregate per me. Ho un concerto, guarda che colore bello che c'è il mio dito. Mi sono chiuso il dito nella porta ieri, una gioia. Una gioia. Questa notte sono riuscito ad addormentarmi alle 6:30 del mattino, da quanto mi faceva male. Una meraviglia. E quindi non posso aspettare che un altro prenda una medicina per me, perché se no non guarirò. E molta gente agisce così con Dio. Però se tu sei una persona che ha dei problemi, qual è la prima cosa che io devo fare? Metti che, per esempio, c'era una persona in chiesa nostra a Milano che nessuno voleva avere a che fare con lei. Perché? Perché era un carro armato, capisci? È un carro armato, non aveva delicatezza per dire nulla a nessuno e la gente non voleva avere a che fare con lei, né? È un elefante nel negozio di cristalli, letteralmente, no? E quindi un giorno ho dovuto dire, senti una cosa, perché lei un pochino si apriva con me, perché non aveva amici a Milano, non riusciva a integrarsi. Ho detto, figlia, nessuno, impara da me questa cosa perché, guarda, magari non la vedi, nessuno ti sopporta a Milano. Nessuno. Tutti quelli che hanno a che fare con te hanno a che fare col tuo carattere e la gente non ha voglia di essere aggredita, quindi tu rimarrai da sola, non hai un'amica, poi ti compri il gatto e lui, ma il gatto magari un giorno aprirà anche lui la finestra e si butterà dal quinto piano perché è tremendo. E lei è iniziata a piangere, ma io sono così brutta. Allora, brutta no, ma hai un brutto carattere. Non sei una brutta persona, perché una brutta persona non era qua a piangere davanti a me. La brutta persona fa quello che fa e dorme felice. È diverso. Tu stai piangendo davanti al tuo pastore dicendo cosa devo fare? Io ti mostrerò il problema e quando ti mostrerò il problema non ti farà bene perché non è bello. Non è bello. Certi discorsi sono brutti anche per me. Però immagina io pastore che non ho questi problemi ma devo andare a rompere le scatole alla gente. Cioè, per me è 2 volte peggio, perché io l'altro giorno dicevo che guardo il pastore Rosner e dico, io sono un uomo felice perché ho compreso che il 99% dei miei problemi non sono miei, sono degli altri. Io sto bene, mia moglie sta bene, mi ama, mia casa è in piedi, il mio ministero funziona, cioè la mia vita è una meraviglia. Tutti i problemi che ho sono degli altri. Perché? Perché io seguo i principi che insegno. Prima di dire a questa ragazza del suo carattere, ho avuto una biondina alta così, coi denti bianchi, chiamata Pastore Rosne, che a me mi ha legnato tutta la vita e grazie a Dio per la sua vita, perché se non fosse per lei, io oggi non ero quello che sono. C'era un ragazzo in chiesa a Milano, che lui aveva i soldi, era tutto così, no? E lui regalava spesso alla chiesa delle cose, apparecchiature care, faceva sempre aiuti alla chiesa, finché un giorno ho compreso che lui non era mai alla conferenza One, non era mai nei Big Life, non veniva mai alle preghiere, lui veniva solo la domenica
e regalava delle cose alla Chiesa. Ho detto, guarda, da oggi io ti dico una cosa, io non voglio più che tu faccia mezzo regalo alla Chiesa, non voglio più le tue offerte e ti dico una cosa, non voglio neanche la tua decima, ok? Ah, ma la Bibbia lo dice, di a Dio che è colpa mia, mi assumo io la responsabilità. Non vogliamo i tuoi soldi, Dio non ha bisogno dei tuoi soldi, perché il Dio non sta nei tuoi soldi, il tuo Dio è il tuo tempo. E cosa devo fare? Prendi tua moglie e tuo figlio, vieni alle riunioni, siediti là in fondo, non fare nulla e ascolta la parola di Dio, perché tu devi convertirti. Lui aveva un bivio davanti, o mi arrabbio o lo ascolto. Lui mi ha ascoltato e si è arrabbiato. Va bene, non è un problema. Conferenza One, per la prima volta arrivo, vedo lui là con la moglie, seduti in una sedia, e dico, bene, almeno ha fatto quello che ho detto, no? Primo giorno di conferenza, terzo giorno di conferenza, io sono dietro al camerino, dove c'è il camerino del Pastore Rosa, ero lì dietro al palco, lui appare sulle scale piangendo e si butta con la faccia tra le mie scarpe. Io mi abbasso, lo prendo, dico, che è successo? Lui mi abbraccia, piangeva, e ho detto, cos'è successo? Pastore Giulì, un'esperienza che non ho mai vissuto in tutta la mia vita. Mio padre è pastore, io sono nato in chiesa, non ho mai sentito nella mia vita la voce di Dio. Ero lì d'un tratto, Dio ha iniziato a parlarmi, io lo sentivo come sento te. Era tutto emozionato. E cosa ti ha detto Dio? Che io sono arrogante, egocentrico. Era proprio Dio, guarda, pensa a te, no? Pensa a te. No, ma io voglio cambiare. Dio ha detto, ascolta quello che lui ti dice, perché tu puoi cambiare. E ho detto, bene. Allora, di nuovo, ho preso in cura questo ragazzo, però lui ha fatto la sua parte. Ogni volta che lui sbagliava, oh, è qua che sbagli, vedi? Questo è dove sbagli. Ah, ok, ok, va bene. Cioè, lui mordeva, a volte vedevo che lui si arrabbiava perché lo correggevo sempre, però mordeva la lingua. Ok, ok, va bene. E queste correzioni con il tempo sono diventate sempre meno frequenti ed un tratto lui era un'altra persona, aveva un sacco di amici e quando era diventato carino, coccoloso, proprio importante perché poi è uno che risolveva qualsiasi problema tu potessi avere, era un genio. Questo qua ha la patente nautica, ha il brevetto di elicotteri, guida i camion quelli grossi e il suo lavoro è completamente tecnico. Lui vende impianti da 2 milioni di euro, queste cose qua, no? Ho detto, scusa, perché hai fatto la patente nautica? E lui, è perché io ho la compulsione di studiare. Quando non ho nulla da fare, imparo delle cose e faccio delle patenti. Così, perché era un geniaccio, no? Quando finalmente era diventato carino, il suo lavoro lo trasferisce in un altro paese e lui va all'estero. Cioè, che cavolo, no? Adesso, né? Però la cosa bella è che è andato in questa grossa azienda in Toscana e poi è stato chiamato in un'altra azienda in Svizzera. Salendo, adesso ha un lavoro veramente ad altissimo livello, salendo dalla Toscana per uscire dall'Italia, con tutta la famiglia si è fermato dove? A Lodi, dove abito io. Mi ha chiesto un appuntamento, ha detto vieni, vieni. È entrato a casa mia con la moglie e il figlio, ha detto io non voglio lasciare l'Italia senza la tua benedizione. È venuto con la moglie, ho pregato per lui, imposto le mani e lui fa, guarda pastor, se tu non mi avessi, io so che tu mi hai legnato come neanche mio padre in tutta la mia vita, tu mi hai massacrato, ma se io non avessi imparato da te le cose che ho imparato, io avrei perso il lavoro che oggi ho tra le mani, perché il mio carattere era veramente insopportabile e io spesso perdevo i lavori perché nonostante la mia bravura nessuno mi sopportava. Quindi io sono grato a te per queste cose. Quando la Bibbia parla di morte secondo lo spirito e morte secondo la carne, Pietro confronta uno e dice, mi dispiace se le mie parole vi hanno recato tristezza, ma questa tristezza che cosa vi ha portato? Ravvedimento, pentimento, miglioramento. Allora quale punizione? Questa è morte secondo lo spirito. Quando ti confronti con la Bibbia e dici, io devo cambiare, capisci? Quando ti confronti con la parola di Dio e tu muori dentro, né? Però questa morte è una morte che porta vita. Cos'è morire secondo la carne? Quando tu non vali niente, tu... No, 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 nessuno può fare questo. Neanche se è vero. Neanche se è vero. Perché noi che cosa possiamo fare? Infatti
A volte in chiesa le persone usano un passaggio della Bibbia in modo molto sbagliato per giustificare se stessi. Quando tu gli dici qualcosa, mi stai giudicando? Sì, ma non puoi giudicarmi. Posso? La Bibbia mi dice questo. Non avete tra di voi uomini saggi abbastanza per giudicare i vostri problemi che devono andare fuori. Quello che io non posso fare è, per esempio, scusa se ti prendo ad esempio, sei troppo carino, quindi so che non hai problemi. Quindi, io prendo sempre uno con la faccina buona, ma per esempio, magari tu stai combinando un casino, di guarda, non puoi fare così, non puoi, è sbagliato, questo, in questo, non puoi fare, ma io non posso dire tu lo fai perché sei cattiva, no, lì io sto giudicando il suo cuore. Io posso giudicare la situazione, ma non il cuore. Quindi è quello che dico, Gesù faceva questo. Gesù confrontava Pietro, pensa a Pietro, Signore, non parlare di morte, va di retro Satana. Ha detto o non l'ha detto? A Pietro. Il pastore Chiaro aveva mai chiamato Satana? Non ancora. Perché Gesù non stava dicendo che Pietro era Satana. Gesù stava dicendo quel sentimento che ti muove è lui che ti sta muovendo. Vai di retro. Io devo morire perché se io non muoio tu non hai vita. Capisci? E Gesù riprende Pietro. Pensa a un Pietro in mezzo a una tempesta mi appare, perché tutto, se tu non leggi la Bibbia con la giusta intenzione, tutto è grafico, ma tu immagini dei pescatori su una barca in una tempesta tremenda dove loro hanno paura. È come se tu fossi un aereo e l'hostess ha paura. Se l'hostess ha paura, tu devi avere paura, perché lei vola tutti i giorni e sa com'è la storia. E d'un tratto mi appare uno camminando sulle acque. Oh, guarda là uno che cammina sulle acque, come se fosse tutto normale. La Bibbia dice che loro vedono un fantasma, iniziano a gridare e Gesù dice, non temete, sono io. Solo che quando noi leggiamo, ci dimentichiamo che Gesù era lontano in mezzo al mare e una tempesta. Oh, non temete, sono io! Pietro cosa fa? Se sei tu, dimmi di venire da te. E vieni. Poi inizia a pensare, cioè mettiti nei panni di Pietro. Tempesta, acqua, buio, poi la sera, uno in mezzo al mare in piedi. Pietro mi butta un piede fuori dalla barca, ragazzi. Io non mettevo manco il dito. E Pietro mi butta l'altro piede, sale sull'acqua e non affonda. E poi, non so, la Bibbia non dice quanti passi avrà fatto, ma fa un po' di passi, ha paura, certo che ha paura, scusa, io ho paura prima di fare il passo, figura che lui ha paura dopo, no? E comincia ad affondare e Gesù lo prende per mano, io sbottavo. Scusa, Satana, poi qua, noi stiamo in mezzo a una tempesta, tu hai detto vieni, guarda la faccia di Matteo là, di Luca, dei ragazzi, loro non mettevano manco il braccio fuori dalla barca, io butto un piede, l'altro piede, cammino sulle acque, anche se ho fatto 1 o 2 passi, in tutta la storia del mondo, 2 persone hanno camminato sulle acque, Gesù Cristo e Pietruzzo qua, e a te non va mai bene, solo perché poi ho avuto paura, ho iniziato a affondare, mi sgridi pure. Fa una piega? Non fa una piega. Cioè, ha ragione Pietro. Se tu pensi che la sgridata di Gesù era cattiva, però pensiamo al contrario. Gesù è là, il figlio di Dio sulla terra, cercando di far capire alla gente che con Dio puoi fare qualsiasi cosa. Sono in piedi nell'acqua, in mezzo a una tempesta, ci sono dei miei discepoli pescatori a gridare di paura. Io dico, non temete, sono io! Perché non volevo che morivano di infarto quelli, no? È vero, scusa, vedi uno che arriva camminando sulle acque in mezzo alla tempesta, non è tutti i giorni. Però ad un tratto una voce dalla barca raggiunge gli orecchi di Gesù, se sei tu dimmi di venire da te. Davvero? Io questa la voglio vedere. Dai, vieni. E Gesù, immagino Gesù là sulla tempesta, Gesù che guarda, vediamo che fa. Oh, ha buttato fuori un piede, ragazzi. Oh, è serio. Vai Pietro, vai. L'altro piede. Oh, sta per. Vai, salta.
in piedi, vai Pietro, vai, vieni Pietro. A un certo punto inizia a affondare, no! Per far capire agli uomini, no? Finale della Coppa UEFA, c'è la Juve, non so chi tifate, rigore al 90°, quello mi calcia fuori la palla. No! Non puoi fare così, Pietro, perché Gesù pensa, Pietro, tu stavi per capire tutta la storia. Se tu camminavi sulle acque vicino a me, immagina la storia che la Bibbia non avrebbe raccontato dopo. Cioè, Pietro ha camminato sulle acque, questa è la fede, cioè avresti spiegato a tutti quanti quello che sto cercando di spiegare a tutta voi da quando sono insieme a voi. Cioè, perché Pietro? Che peccato! Sembra uno che sta contro Pietro, no? È il più grande tifoso della vita di Pietro, che era tormentato dal fatto che Pietro ce l'hai quasi fatta, che peccato, adesso mi dovrai rinnegare 3 volte, un casino. Ma pazienza, andiamo avanti lo stesso, capisci? E questa è la storia della Chiesa, ragazzi, a volte è così, però voglio concludere oggi, e sarò breve in questo, con una piccola storia. Adesso parlerò a voi del vostro pastore, alla sua insaputa. Esodo 17 dice così: allora venne Amalek per combattere contro Israele a Refidim. E Mosè disse a Giosuè: scegli per noi alcuni uomini e desci a combattere contro Amalek. Domani io starò sulla vetta del colle con il bastone di Dio in mano. Giosuè fece come Mosè le aveva detto e combatté contro Amalek. E Mosè, Aaron e Cur salirono sulla vetta del colle. E quando Mosè teneva le mani alzate, Israele vinceva, e quando le abbassava, vinceva Amalek. Ma le mani di Mosè si facevano pesanti. Allora essi presero una pietra, gliela posero sotto ed egli si sedette. Aaron e Cur gli tenevano le mani alzate, uno da una parte e uno dall'altra. Così le sue mani rimasero ferme fino al tramonto del sole. E Giosuè sconfisse Amalek e la sua gente passandoli a fil di spada. Il Signore disse a Mosè: scrivi questo fatto in un libro, perché se ne conservi ricordo per noi oggi. E fa sapere a Giosuè che io cancellerò interamente sotto il cielo la memoria di Amalek. Allora Mosè costruì un altare che chiamò il Signore la mia bandiera e disse: una mano si è alzata contro il trono del Signore, perciò il Signore farà guerra ad Amalek di generazione in generazione. Qua c'è una cosa molto importante, perché prima di tutto Mosè era cresciuto nel palazzo del faraone e in quel tempo i principi ricevevano educazione militare. I principi erano soldati, loro erano allenati. Perché? Perché erano loro a comandare l'esercito, né? Mosè era questo uomo, però Mosè che cosa fa? Dio dice a lui: manda Giosuè. Quindi Mosè sa che lui non era colui che doveva andare a combattere, ma l'autorità di Dio, cioè il bastone di Dio, l'aveva lui. Quindi Mosè che cosa fa? Mentre il popolo combatteva, lui sale sulla vetta del monte e finché lui teneva le mani in alto, il popolo vinceva. Quando lui si stancava, il popolo perdeva. E Mosè con questo crea un problema, perché c'è stata una volta, non so in quale predica di uno che è venuto a Milano, ci ha chiesto di alzare le mani, ma non ci diceva mai di abbassare. A un certo punto le mie braccia pesavano 60 kg, non ce la facevo più, no? E quindi Mosè a un certo punto ha detto: ragazzi, se è così moriremo tutti, perché io fra poco non ce la faccio, no? E qua tu trovi a volte, è un principio troppo importante questo, dovete capire questa cosa qua. Il vostro pastore è un essere umano che ha deciso, lei non mi ha chiesto di dire questo, lo sto dicendo io sono il suo pastore e quindi lo posso dire. Il pastore è un essere umano che si stanca e che ha deciso di spendere la sua vita per curare la vostra, né? E molte volte il pastore è quello che parla con te quando hai bisogno, prega per te quando hai bisogno, ti consiglia quando hai bisogno, ti perdona quando sbagli, oh, ma se commette un errore l'ammazziamo tutti, no? Però arriva un momento che il pastore è stanco e qua la Bibbia mostra una cosa troppo importante, perché l'autorità era in mano a Mosè. Dio aveva dato il bastone di Dio a Mosè, non ad Aarone e non a Cur. L'ha dato a Mosè. Allora, quando Mosè si stanca, cosa succede? Aarone e Cur avrebbero potuto dire: dai, dacci qua il bastone, ci pensiamo noi.
No, questa autorità non vi appartiene. Loro non erano lì per prendere il posto di Mosè, perché dicevano la nostra guida non ha le forze in questo momento, è stanco. Noi che cosa facciamo? Gli posiamo prima una pietra e diciamo a lui siediti, e poi si sono piazzati uno da un lato e l'altro dall'altro. Sai cosa vuol dire questo? Ti proteggo i fianchi. Nel linguaggio militare, proteggere i fianchi vuol dire salvare la vita, ok? Proteggo il tuo fianco, noi stiamo del tuo lato. E poi noi non prendiamo in mano la tua autorità, ma noi teniamo in alto le tue braccia affinché questa autorità non venga a meno perché sei stanco. Capisci? È molto importante questo, perché la Chiesa deve imparare a sostenere il proprio pastore. Pensa quando Noè si ubriaca, che cosa hanno fatto? Un figlio ha detto: guarda, il papà è nudo, ubriaco. Gli altri cosa hanno fatto? Hanno coperto la nudità del padre. Perché molte volte noi abbiamo dei figli pronti a tirarci delle pietre, capisci? E dobbiamo avere dei figli che dicono: pastore, dove Dio ti sta portando? Perché l'autorità, il bastone, Dio l'ha dato a te, e quindi io non voglio quello che è tuo, ma io sono qua per aiutarti in quello che Dio ti ha detto di fare, dove Dio ti sta portando. E lei ve lo dirà, e voi direte: noi ti aiuteremo a mantenere in alto le tue braccia. Perché? Perché quando le braccia di Mosè erano alzate, chi vinceva? Mosè? No, il popolo. Il popolo vinceva. E quando abbassava la mano, il popolo perdeva. Perché? Perché Dio aveva dato autorità a una persona ed è importante sostenerla. E Aaron e Cura hanno fatto così. Però guarda la, la, la bellezza del cuore di Mosè, perché quando lui poi vincono la guerra, Mosè non dice: la mia mano in alto vi ha fatto vincere. No, lui fa un altare e dice: qua Dio ci ha dato una vittoria perché il Signore è la nostra bandiera. Un buon pastore non è un pastore che ti dice quello che vuoi sentire, è un pastore che ascolta Dio, è un pastore integro, una persona sana. E voi avete un pastore così. È molto prezioso perché, guarda, ci sono dei pazzi in giro, ve lo dico. Il pastore Chiara non lo è, lei è un dottore, è una donna che lavora come un pazzo e nonostante tutto quello che ha nella vita si prende cura anche della Chiesa. Sostenete la Chiesa, amen? Sostenetela perché voi vincerete la guerra. Dio è perfetto in queste cose. Se tu segui i principi di Dio nella sua casa, sappiate che Lui si manifesterà nella vostra. Una volta ho insegnato a un impresario di Milano che non dava la decima, io ho spiegato a lui di questa cosa e lui ok, ha iniziato a dare. Dopo un po' di tempo, passati 2 o 3 anni, lui viene a parlare con me un giorno e fa: però io da quando do la decima la mia vita finanziaria è sempre stabile, sempre buona, ma è mai cambiata. Ho detto: ah no? Perché tu hai fatto un affare con Dio? E dico: come andava il tuo matrimonio? No, quello sì, è vero. Ci stavamo quasi divorziando. Oggi Dio ha fatto un miracolo nella mia casa perché tu non avevi bisogno di soldi, tu avevi bisogno di sistemare la tua casa e lì Dio si è manifestato. Perché noi pensiamo che Dio si manifesta dove noi vogliamo, ma Dio si manifesta dove noi abbiamo bisogno di Lui. Amen. Fate questo, onorate il vostro pastore. Cerchiamo di essere una chiesa sana, tranquilla. A volte sarà più dura, a volte sarà più facile, ma se noi impariamo che il Dio della chiesa sta guidando la chiesa, andrà tutto bene. E ti dico di più, anche se i pastori o i leaders camminassero in modo sbagliato, ma tu camminassi bene, la benedizione di Dio sarà sulla tua vita lo stesso. Gesù ha detto: ascoltate quello che dicono i farisei, perché dicono la cosa giusta, ma non fate quello che fanno. Io però, siccome conosco il vostro pastore, so che vita fa, io conosco che donna è, voi non avete neanche questo problema. È una meraviglia avere una persona come lei sopra di voi, perché l'integrità, la santità sono nella sua casa. Amen? Quindi aiutiamoci, servite Dio con onore, aiutate la Chiesa, fate la vostra parte. Ci saranno momenti complicati, dovete sudare la camicia, a volte sarete stanchi. Chi se ne frega? Gesù è morto per noi, non possiamo stancarci per Lui. Capisci? C'è una ragazza che reclamava con me che tutte le domeniche deve suonare la lode e ogni tanto
vorrebbe stare fuori dal palco una domenica, ma il pastore non la permette. Ma tu fai alla guardia giurata di sera, di notte? No. No, perché venire in chiesa la domenica per te a fare mezz'ora di lode è così stancante. Allora se è così io ti direi di cercare un dottore, che magari ha un problema di salute, ti mancano tutte le vitamine. Cioè Gesù dà la vita per te e 30 minuti di lode a colui che ti ha salvato ti stanca, capisci? Davanti a queste cose noi dobbiamo essere umili e dire: è vero, che cavolo sto dicendo? La risposta più seria a questa domanda è questa: che cavolo sto dicendo? Perdonami, Signore, figo, ammazzami pure, dammi di più, che lodassi il tuo nome 24 ore al giorno, va benissimo, amen. Allora, tutte queste cose che vi ho detto oggi servono per voi, perché io le faccio già. Tutte queste cose le metto già in pratica col mio pastore dentro la mia chiesa. Siccome ho una vita benedetta, io desidero con tutto il mio cuore che anche voi possiate essere molto più benedetti ancora. Amen? E sarà così perché Dio è buono e non è debitore di nessuno. Amen? Allora alziamoci in piedi un secondo.